Non spaventarti se trovo meraviglia. Prova a trovarla anche tu guardandoti. Il tuo viso adornato, il collo, fino ai piedi sei adornata. I tuoi vestiti ti adornano. C'è meraviglia. Guardati gli occhi, i capelli, le mani e tutti i gesti. Tutto questo si aggiunge al fatto che sei adornata già di tuo. Sei uno superfacente delirio, una bomba di quelle che ti esplodono in faccia. Spezzo gli attimi per fartene un regalo. Regalarti i momenti a uno a uno. Per questo devo guardarti a pezzi. Non avvicinarmi troppo al tuo confine minato. Come una visita guidata ad un museo. L'arte senza fine e inizio. Perché c'è un sempre dentro la bellezza. Anche se tutti dicono il contrario. Devo fingermi mezzo cieco. Tutti accumuli in me, con la delicatezza del mercurio. Non spaventarti se trovo meraviglia. Se trovo che tu sia meravigliosa.